Però, vedete, la Costituzione non è una macchina che una volta messa in moto va avanti da sé. La Costituzione è un pezzo di carta. La lascio cadere e non si muove. Perché si muova, bisogna ogni giorno rimetterci dentro il combustibile. Bisogna metterci dentro l'impegno, lo spirito, la volontà di mantenere queste promesse, la propria responsabilità. La politica è una brutta cosa. Che me ne importa della politica? Quando sento fare questo discorso, mi viene sempre in mente quella vecchia storiellina di quei due migranti che traversavano l'oceano su un piroscafo traballante. Uno di questi dormiva nella stiva e l'altro stava sul ponte e si accorgeva che c'era una gran burrasca con delle onde altissime e il piroscafo oscillava. Allora questo impaurito domanda a un marinaio: ma siamo in pericolo? E questo dice: se continua questo mare, il bastimento fra mezz'ora affonda. Allora lui corre nella stiva a svegliare il compagno e dice: Beppe, Beppe, Beppe! Se continua questo mare, il bastimento fra mezz'ora affonda. Quello dice: che me ne importa? Non è mica mio. Questo, ragazzi, è l'indifferentismo alla politica. È così bello, è così comodo, la libertà c'è. Sì, ma la libertà è come l'aria. Ci si accorge di quanto vale quando comincia a mancare, quando si sente quel senso di asfissia che gli uomini della mia generazione hanno sentito per 20 anni e che io auguro a voi, giovani, di non sentire mai, e vi auguro di non trovarvi mai a sentire questo senso di angoscia, in quanto vi auguro di riuscire a creare voi le condizioni perché questo senso di angoscia non lo dobbiate provare mai, ricordandovi ogni giorno che sulla libertà bisogna vigilare, dando il proprio contributo alla vita politica. Quindi, voi giovani, alla Costituzione dovete dare il vostro spirito, la vostra gioventù, dovete farla vivere, sentirla come cosa vostra, metterci dentro il senso civico, la coscienza civica. Bisogna rendersi conto che questa è una delle gioie della vita, rendersi conto che ognuno di noi nel mondo non è solo, che siamo in più, che siamo parte di un tutto, in Italia e nel mondo.